Benvenuti all'inferno La smetto con steve Ciao a tutti ragazzi, intro E bello a tutti ragazzi, sono Stefano No, e basta con sta voce Allora, vediamo ragazzi, cambiamo E bello a tutti ragazzi, sono Stefano Vabbè, basta, la pianto, fa troppo chiaso, spegniamo Ok, e bello a tutti ragazzi, sono Stefano Belli di SM Canal Belli E benvenuti in questo nuovo epico video ragazzi, ciao a tutti Allora, a parte queste cose cringissime che ho fatto all'inizio del video Benvenuti ragazzi in questo nuovo video Oggi ragazzi, cosa andrò a fare? Beh, l'avete letto dal titolo e l'avete visto dalla miniatura Quindi che sto qui a parlare? Ma perché? Perché? Vabbè, comunque Praticamente ragazzi, voi vi chiederete perché? Perché? Cioè, è la seconda volta che fai una cosa che non capiamo Praticamente ragazzi, in questo nuovo video andrò a ricantare per la seconda volta due vite di Marco Mengoni Ma perché ragazzi? Beh, ve lo spiego subito il perché Perché come ho fatto con Rapide, lo faccio lo stesso anche con due vite Perché essendo che due vite all'inizio, diciamo, la prima volta che l'ho cantata non mi ha tanto soddisfatto Perché c'erano magari delle stonature, c'erano delle cose un po' inghippate che non mi piacevano tanto E quindi ragazzi, ho deciso di ricantarla oggi in questo nuovo video Però, ovviamente ragazzi, io ve l'avevo detto che avrei fatto una pausa con le canzoni Infatti questa è solo una cosa ultra, iper, mega, super, extra Cioè, una cosa che in realtà non ci doveva essere nel canale Però la voglio fare perché voglio riscattarmi, diciamo, dalle imperfezioni che ho fatto nella prima volta che ho fatto due vite La voglio fare meglio Quindi ragazzi, oggi proverò a ricantarla molto meglio della prima volta E spero ragazzi di riuscirci il più possibile Sempre ovviamente con il mio bellissimo microfono Eccolo qua, adesso è spento quindi non fa Però, tanto adesso lo userò per la canzone E quindi niente ragazzi, io direi di iniziare subito senza perderci troppo in chiacchiere Dai, iniziamo Siamo il sole, sveglia tutto l'universo E non conosco ancora bene il tuo deserto Forse è un posto del mio cuore dove il sole è sempre spento Dove a volte ti perdo Ma se voglio ti prendo Siamo fermi in un tempo così Che solleva le strade Con il cielo ad un passo da qui Siamo i mostri e le fate Dovrei telefonarti Dirti le cose che sento Ma ho finito le scorse E non ho più difese Siamo libero sul pavimento In una casa vuota che sembra la nostra Il caffè con limone Controllando per esempio una foto mossa E ci siamo fottute ancora una notte Fuori al locale E meno male Se questa è l'ultima canzone E poi la luna esploderà E poi la luna esploderà Sarò lì a dirti che sbagli Ti sbagli e lo sai Qui non arriva la musica E tu non dormi E dove sarai? Dove vai? Quando la vita può esagerare Tutte le cose, gli schiaffi Gli sbagli che fai Quando qualcosa ti agita Tanto lo so che tu non dormi Dormi, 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 dormi Mai Che giri fanno due vite Siamo in soli Svegli tutto l'universo A gridare un po' di rabbia Sopra un tetto Che nessuno si sente così Che nessuno li guarda E più film I fiori nella tua camera La mia maglia metallica Siamo libri sul pavimento In una casa vuota Che sembra la nostra Prezzerà le persone Quante parole Senza mai una risposta E ci siamo fottuti ancora Ma la notte fuori locale E meno male Se questa è l'ultima Canzone E poi la luna esploderà Sarò lì a dirti che sbagli Ti sbagli e lo sai Qui non arriva la musica E tu non dormi E dove sarai? Dove vai? Quando la vita può esagerare Tutte le forze Gli schiaffi Gli sbagli Che fai Quando qualcosa ti agita Tanto lo so Che tu non dormi Spermi la luce Anche se non ti va Restiamo al buio A volte solo Dal suono della voce Al di là della foglia Che bella è tutte le cose Due vite Guarda che ti sordine Se questa è l'ultima Canzone Sarò lì a dirti che sbagli Ti sbagli e lo sai Qui non arriva la musica Tanto lo so Che tu non dormi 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 Mai Che giri fanno due vite Due vite Perfetto ragazzi Ed eccoci qua Alla fine di questo epico video Vabbè la pianto con sto microfono Mamma mia Spenniti Esplodi proprio Scherzo Allora ragazzi Benvenuti alla fine di questo video Spero vi sia piaciuto Io ragazzi ho dato il massimo Come sempre ovviamente Non è stata per niente semplice Sappiate Però devo dire che sono molto soddisfatto Perché sono andato molto meglio Rispetto alla prima volta Veramente Mi sono riscattato Quello appunto che volevo fare Quindi sono molto migliorato Tra l'altro avrete pure notato Sicuramente Come sto migliorando Come sto cantando meglio Perché ragazzi A forza di riprovare Riprovare Ovviamente uno migliora sempre di più Questo è ovvio Quindi ragazzi Spero che vi sia piaciuto Comunque sappiate ragazzi Che ultimamente vi sto veramente Tantissimo esercitando Quindi Poi in futuro ragazzi Molto probabilmente Canterò anche qualche canzone americana Perché già qualcuna Me la sto un po' imparando Però senza spoilerare Va bene Dai ragazzi Detto questo Direi di vederci Al prossimo video Che ovviamente Non sarà di canzoni Perché questa Era solo una cosa extra Solo per il fatto Che non mi sentivo Tanto soddisfatto Della prima volta Come Come è successo Con rapido E niente Dai Detto questo Ci vediamo alla prossima Con nuovi epici video Che saranno tutt'altro Che canzoni Bene Ciao a tutti ragazzi Ciao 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 a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti